Benvenuti a una nuova puntata di Oroscopo Sicilia. Scopriamo insieme il quadrastrale per la prossima settimana. Ariete, la settimana sarà piena di sfide lavorative ma la tua energia sarà al massimo per affrontarle. Fai attenzione a non stressarti troppo. In amore cerca il dialogo per risolvere vecchi conflitti. Sarai particolarmente fortunato nelle giornate di giovedì e venerdì. Approfittane! Toro, la tua determinazione porterà grandi risultati sul lavoro. Non lasciarti distrarre da questioni secondarie in ambito sentimentale. È il momento giusto per prendere decisioni importanti. Weekend rilassante in vista. Sarà il momento giusto per rigenerarti e recuperare le energie spese per ripartire al massimo. Gemelli. Settimana ideale per socializzare e fare nuove conoscenze. Sia in ambito professionale che personale. La tua creatività sarà un asso nella manica. Attenzione però alle spese impreviste. Per quanto riguarda l'amore invece siete in una fase positiva. E questo è il vostro momento. Non fatevelo scappare. Cancro. È il momento di concentrarti su te stesso e sui tuoi bisogni. Il lavoro potrebbe sembrare impegnativo ma raccoglierai presto i frutti dei tuoi sacrifici. In amore evita gelosie infondate. serviranno solo allogorare il vostro rapporto. Ottime prospettive nel fine settimana. Leone. La tua capacità organizzativa sarà apprezzata sul lavoro ma mantieni un atteggiamento umile o correrà il rischio di attrarre antipatie nei tuoi confronti. Nuove opportunità in amore potrebbero sorprendervi. Soprattutto se siete single. Vergine. Settimana di riflessioni e bilanci. Sul lavoro fai attenzione ai dettagli per evitare errori. In amore cerca di comunicare chiaramente i tuoi sentimenti. Non tentennare o rischierai di tirare troppo la corda e spezzarla. Sabato è la giornata perfetta per rilassarsi e ricaricare le batterie. Bilancia. Equilibrio è la parola chiave per questa settimana. Lavoro e vita privata si armonizzeranno portando serenità nelle vostre vite dopo un periodo molto complesso. In amore apritevi a nuove esperienze senza paura. Potreste incontrare l'amore della vostra vita. Scorpione. Settimana intensa sul fronte lavorativo ma la tua determinazione ti farà superare ogni ostacolo. In amore evita conflitti inutili e porta pazienza. Solo così riuscirete a trovare un punto di incontro. Mercoledì e giovedì saranno giornate favorevoli per fare progetti futuri. Sagittario. La tua curiosità ti porterà a esplorare nuove opportunità professionali. In amore sii più aperto e disponibile verso il partner. Buone notizie in arrivo verso la fine della settimana. Il weekend sarà ideale per viaggi brevi, fughe romantiche o in compagnia di amici e familiari che vi faranno staccare dalla routine. Capricorno. Periodo di grande produttività e soddisfazione sul lavoro. In amore è il momento di chiarire vecchie incomprensioni e lasciarvi alle spalle il passato per dedicarvi ad un amore futuro. Salute in ripresa ma non trascurate il riposo. Venerdì sarà una giornata particolarmente fortunata. Acquario. Settimana di cambiamenti e novità in ambito professionale. In amore potrebbe esserci qualche incomprensione, ma nulla di risolvibile. Dedicate tempo agli amici per ritrovare l'armonia. Domenica perfetta per rilassarsi e godersi dei bei momenti con le persone care. pesci. La vostra intuizione sarà particolarmente forte. Usatela a vostro vantaggio, soprattutto in ambito lavorativo. In amore lasciatevi guidare dal cuore e non dalla testa. Possibili nuove opportunità finanziarie, ma attenzione agli sprechi. Sabato è la giornata giusta per dare spazio alla vostra creatività. E anche questa puntata di Oroscopo Sicilia si conclude qui. Come sempre vi ringrazio e vi aspetto alla prossima. Grazie a tutti.